La Liguria di Levante La cui biodiversità è un meraviglioso viaggio tra boschi di castagne e lecci, pinete, vasti pascoli sorgenti d'acqua pura e cristallina e che, percorsa e nutrita dal prezioso fiume Vara, si estende dal fondo valle fino alle vette dell'Appennino, confine naturale con la Toscana e l'Emilia Romagna. Questo è il biodistretto Valdivara, la valle del biologico. Allora, andiamo a casa? Ehi ragazze, dai! Eh, è curioso. Nepal, vieni! Sepprimono! Dai! Sì, nella! Biologico è una cosa naturale. Qua non abbiamo mai usato noi concime chimiche. Anche all'epoca quando l'Ispettorato lo dava, qua non l'hanno mai voluto. Beh, noi come azienda non abbiamo scelto il biologico. È stato il biologico che ha scelto noi. Io ho scelto il biologico perché io sono biologica dentro. Me lo sento da quando sono piccola che questo contatto con la natura l'ho sempre portato dentro di me. Per me è una scelta etica, soprattutto, e questa scelta va di pari passo alla scelta economica. Noi abbiamo scelto il biologico perché ha un valore aggiunto. Offrire i prodotti del territorio è come raccontarti la storia della tua famiglia, del tuo territorio e quindi ti stiamo facendo vivere qualcosa di diverso che non puoi trovare da un'altra parte. Lo trovi solo qua. Perché comunque un territorio deve averla un'identità, un filo conduttore. E io sono fortemente sostenitrice della rete. E poi ovviamente per il rispetto della natura, la terra. Ma quello lo facevamo anche senza certificazioni biologiche. Mi piacerebbe che restasse del lavoro e della valle del biologico l'idea che la Val di Vara è stato uno dei primi territori che nel suo complesso non solo della singola azienda o della singola cooperativa, ma come indotto, come rete, ha abbracciato il biologico. Se il contadino non va ogni giorno alla montagna, un giorno la montagna va dal contadino. Quindi noi attraverso il biologico manteniamo i contadini e la gente sul territorio che mantiene la montagna. Biodistretto Val di Vara, un affascinante e magico viaggio alla scoperta di antiche tracce di un passato che ci appartiene e di nuovi segni di un futuro che ci riguarda. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!